Allora, stura qui, non t'avvia stella, sapete l'ora di Yuga. E l'ora Lampara. Perché è l'ora di... Zabiantoni. Allora giochiamo insieme. Saluto a tutti, ringraziamo di sicuro in via Stella. Felice di ritrovare pa Yuga. Voi e noi, i Sabiantoni. Riceviamo le nostre due squadre. La prima squadra Mossa Gioventù. Volete salutare lui, Marco-Antò e Carlo-Antò. Saluto. Allora, Mossa Gioventù. Cos'è Mossa Gioventù? Mossa Gioventù Gorsa, donc lo scopo del nostro associo è ad unire a Gioventù Gorsa i gacciatori Gorsi di Gorsi Gazana per giornate di gacce a Ugignale, un caccia mossa, che è gaccio Ugignale, e le nostre giornate si compiono per serate corse, giochiamo amore, cantiamo in padiella, e poi vogliamo di noi lavorare per mantenere il patrimonio corso naturale e culturale. Ma quante volte all'annata andate a gaccia? Bon, andiamo con le nostre squadre, sicuramente. No, ma ancora Gioventù, un Mossa Gioventù. Da perché 15 d'agosto. di ogni accorso, ci vuole 4-5 giorni. No, da 15 d'agosto fino a Ferraglie, cioè 5 giorni. E quantunque. Il tempo di andare e l'indomani di recuperare la serata. Oui, è un sport, eh? C'è un po' che bibine, No. Mica troppo, gaccia, Boh, bravi. E ti la gioca contro una squadra, boh. I conosciamo noi, hanno giocato con noi, la squadra CPGE. Vogliamo salutare Jean-Jacques, Lisandro e Guillaume, salute. Ci rammentate appena ciò che è il CPGE. O CPGE sono le classi preparatorie aux grandes écoles, etando o scopo di studenti di classe prepa e di entrare in delle scuole di ingegneri a tutto il continente. E tanto durante 2 anni abbiamo imparato tante cose in matematica o fisica da riesce. Per preparare un concorso. Sì, da preparare. Dunque normalmente sarete ingegnere da qui a qualche anno. Fussila pure. Normalmente. Donc, quali saranno i sapientoni stasera, i cacciatori? Gli ingegneri, le mura sapere da qui a qualche minuto. Ma per ora, io voglio salutare me sapientoni. Me Patrizia, Catacega, salute. Buonasera a tutta la gioventù. Allora, stasera sarà Sapientoni Mossa, perché mica a raffica. E ora cominciamo qua a raffica. Se voi conoscete io, sapete, ci vuole rispondere il più presto possibile a qualche domanda, più o meno facile. Rispondete bene, pigliate 20 punti, ma non solo di rispondere, ci vuole picchiare, non tu fondi. E il primo che picchia è quello che risponde. Allora, ascoltate la prima domanda. Come musiciamo? Questo festival americano di musica di 1969 e che ha firmato il simbolo di un movimento di hippie. Woodstock. En chœur. Una voce sola. Woodstock, risposta una. Woodstock. Capisco bassa tanti artisti di lei, Biga, Jimi Hendrix, Janis Joplin, Santana e tutti quanti. Joe Cocker, Peace and Love. Non c'era di mica, no? No, non c'era mica, era troppo giuga io. Ah, bon? E a lei, Biga. Ah, Woodstock in corsica, perché mica. Allora, un'altra domanda. Che concorso di insegnamento di lingua corsa sarà organizzata per la prima volta in 2018? Un concorso di humor. No, di l'educazione, l'insegnamento della lingua corsa, dell'insegnamento, no, non era mica, no, dell'aggregazione della lingua corsa. Concerne i professori di lingua e di cultura corsa. Allora, raccontatevi voi quelli che sono studi corsi a passare a vostra aggregazione. Et vous mettrez sur votre CV professeur agrégé. Oh, qui bon, tutto il mondo conosce la risposta, dunque adesso più veloce che la risponde. In che saga di cinema Sylvester Stallone interpreta un cacciatore? In Rocky. Ah, c'est o Rambo Rocky, hein? Ah, ouais. No, un cacciatore.
Rocky, Etienne. Voilà, c'est bon. T'as eu dubito. C'est bon. Perché sapete che Oh là là. c'era Seria di noi ancora un po'. Laurent, il va des imprebeura. Di biage, a castigare i candidati. Je le fais mauvais. Ah. Gatti un soggetto, dice la mamma. Il va de dubida. Allez, un'altra. Gian Pietro di Bastelica è un nome di battesimo di... Beh, di uguale, di chi? Gian Pietro di Bastelica. È conosciuto anche un altro nome. Di Bastelica. D'après Samed, il est sans Pierre aux courses, non? D'après ça, ouais, sarebbe a San Piero Corso e ello. Jean-Pierre di Bastelica. Non sono mica della stessa maniera. Jean-Pierre, Gian Pietro, no, ça sonne pas pareil. Chi arboro permette di raccogliere materia che serve di base a fabbricazione di un caucciù? Gioventù mossa. C'est d'après l'arbre. L'arboro, come si chiama st'arboro? Ça sera l'arbre caoutchouc, hein? L'arbre caucciù. Non? On peut dire que c'est l'arbre caucciù, ma uso nome di l'EVA. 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 Si ne raccoglie usuccio, beh, fa su famoso caucciù. D'altronde, se avete visto, bon, si dei giovani, forse no, ma ande un film Indochine con Catherine Deneuve, c'è un momento dato, c'è un passo dove l'Iva non si raccolta di succio d'EVA. E come lo dicevano i storti, tempi va, pourvu che le caucciù tiennent. Allora, È vero. bon, E chi vuole lì, non ho mai capito. vi posso spiegare, ma dopo l'emissione. Bon, 20 punti per voi, 40 punti per voi, semi a tocca, bravi. Si comincia bene. Cominciamo e continuiamo piuttosto ancora a varia via. Allora, a varia via ci sono certe domande e poi tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda. Patrizia, vi faccio tre proposte. Riflettete appena, fate la vostra scelta, rispondete bene e pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti e regaliamo l'altra squadra. Ça fait du moins 40 pour le coup. E ora cominciamo qua a Mossa Gioventù. Allora, appena di storia. Quando è stato bicentenario della nascita di Napoleone Bonaparte in un certo 15 d'agosto, ma era il 15 d'agosto di... Di un 1969, un 1979 o un 1989. Napoleone a nascita 1969. Centennio 1969. di nascita. Perché quando è nato? È nato in 1769. 729, 600, di sicuro, 1969. Le bicentenaire, bravi. Bravi. Alla pianista. Tocca a noi. Chi a cielo è il simbolo dell'isola Maurice? Tra Tra o struzzo è l'autruche in francese, l'agello mosca o o dodo. Dodo. c'est un peu tôt pour se coucher, non? Ouais, dodo. Hein? Dodo. C'est un peu trop tôt. Dodo, le dodo, ou dodo, et le dodo. Bravo. O dodo. Si connaît un oiseau. Chi se ne trova più, o dodo dirà l'agello emblematico giusto appunto l'isola Maurice, una specie di ialinaccio che misurava poco presso un metro, una ventina di chilò, ma che era l'oscio e poco sguardo, perché non c'erano mica i predatori, dunque aveva perso tutta la sua energia e era tranquillo. E dunque, e per questo che lo chiamavano o dodo, perché chi... Ah, d'accordo. E l'île Maurice, io uso dodo e in aia ci abbiamo un nostro cocco. Gli stessi affari. Siamo parenti. Un'altra domanda per voi, Mossa Gioventù. Chi personaggi della mitologia greca figurano la bandiera di Sicilia? Tra O Sfinge, lo Sphinx, a Gorgona o o Gerbero. Où? Le Cerbère, o Gerbero. Donc, le Sphinx, la Gorgone ou le le Cerbère? Sphinx, la Gorgone, le Cerbère. Après Sicile. Sphinx, non. Non, je pense que c'est la gorgone.
En plus, La bandiera Dica. siciliana. oui, en plus, tu as les trois pieds comme ça. Alors, come si chiama Gorgogna? Voilà. Chi mi dite? Gorgogna. La Gorgone. Risposta una. Risposta una, di un tesorino idre anche, dunque su specie di segno che si ritrova anche in Britannia, dunque si chiama Trischel in corso. Dunque la bandiera siciliana conoscita gialla e rossa, con dunque su Trischel e Savaccia e a Gorgona. Che a Gorgona che sapete che pedrivigava l'uomo che avvidiavano e spiegheranno perché che a Sicilia era quantunque un ranaggio in come l'è stata a Corsica a grano di Roma, dunque simbolo di fertilità. E questa bandiera è stata ufficializzata in 2000 solamente. Da in due parti il trail di un fino chiarola ogni mese di giugno. Allora, il trail di Avinucciarola ogni mese di giugno parte da Maginaggio, da Rugliano o da Domino. Oh, me regarde. Cabigozzo. Tu fais du trail, toi, non? Oui, bien sûr, ça se voit. Ça se voit. Maginaggio, Rugliano, Domino, il trail di Vinucciarola. Macinaggio, Roliano. C'est toi le patron. Hein. Et je sais même pas ce que tu dis. Oui, prends la décision. Oliane, il a dit. De Roliano. Roliano. Heureusement que parfois le hasard ne fait pas bien les choses. Dire un macinaggio. Voilà. Tu l'avais dit. Allez, awa. Ci siamo. Ecco, Maginaggio. Allora, te 40 punti, ma sono in testa avanti 80 punti, bravi! Non sudi, continua ancora a Trappola, voglio salutare il pubblico stasera, assai zitelli, potete bene anche voi, sapientoni.tv, stasera con noi ci ascolta Charles Bonifay di Salud et tous les petits de l'école, on est content de vous avoir là. A ringraziarvi, allez, giughiamo a Trappola. Allez, mola giocare a Trappola, domande preparate dai nostri candidati e mola comincia anche CPGE. Bon, attenti a perché qui siamo una trappola. Allora, ci le risponde. Tu veux, A confina tra l'India e a China, una via si lampa. In che paese abbiamo da enterrare i sopravviventi? Sopravviventi. Surviventi. Allora, c'est un terreno mica. Giusto proprio a frontiera allora. A frontiera. Si do ritrovo. C'est un terreno mica. No. Ritrova mica. Mais non. L'India e a Ghina. Sopravviventi. Mi face pensare a quella storia usumere tra Borgo e Lugia. I sopravviventi. C'est un terreno mica. Ah, mais c'est. Ouais. Et sono viventi. C'est vrai, c'est mieux si on les enterre pas. C'est mieux. Sopravviventi, il est survivant. C'est une terra mica di sopravviventi. Risposta buona. Che bella trappola. Che bella trappola. Quantunque, c'è stato un piccolo dubito. Oui. Sopravviventi. On va les mettre alors. Bon. Oui, bon, on est mica una trappola questa qui. No, La questione di gaccia un po'. o sappiamo o non sappiamo mica. Come si chiama l'ancien fusil à chien d'armement in corso? L'ancien fusil à chien d'armement in corso, come lo si chiamava? Muschetto. Oui. Un muschetto. Un muschetto. E io ho pensato, francamente, la stessa cosa, ma non è mica questa qui. No. La risposta è un fucile a scaglia. Fuggì la scaglia. E allora? Au principio, questa parola si sente in da canzone Sogno e esperienza di canta popolo corso che di generento l'antico fuggile a scaglia. Ce le conosce, e un fucile e la canzone. E a canzone. Anche io la Sogno, giuntesa esperienza. in un castagniccio fuggì la Poi, scaglia.
Dunque mica regretti, allez, per ora. Bon, avete quantunque 40 punti, ma hanno preso 40 punti di noi, siete in testa avanti, 140 punti. E ora giocare a Usciapacappu. Quattro indizi per trovare un nostro personaggio. Stasera, al primo indizio, se avete un'idea e se lo trovate, 60 punti quantunque, e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Allora, per trovare il personaggio, il primo indizio, Patrizia. Allora, ha giocato in Corsica, tempi passadoni. Tutta la mia vita ha giocato qua bindiga i miei di quelli che hanno sposato da babbo. Quelli chi? Che hanno sposato a babbo. J'ai vécu en Corse il y a bien longtemps et toute ma vie j'ai cherché à me venger de ceux qui ont dépossédé mon père. Non avete mica un'idea, però allora un altro indizio per 50 punti. I cortinesi non sono tanto riconoscenti, cioè a dire, hanno costruito la sua cittadella e un mano manco dedicato un carruggio. Grosso modo, il dit les Cortenais n'ont pas été sympas avec lui parce qu'il a construit la citadelle, mais même pas une rue porte son nom à Corté. Tu peux rien, si Allez, vas-y. Sambubuccio d'Alende. Sambucuccio no, non è Micaello. Un altro indizio per 40 punti. Sono stato vigile di Corsica, facendo alleanza con gli spagnoli, dando il re di Spagna e sempre il re di Corsica. Au Red Aragon. Il re d'Aragon. No. Ora c'est ancora l'ultimo indizio. Bon, siamo passati davanti. In Bigulia, il pulette vede ogni giorno se vi pigliate la strada. Ma piano a un... arcipisato si dice... No, a un Mogavallo. Mogavallo, arcibisato, vale a dire che... Vicentello d'Istria. Perché conoscete i giratori, infatti. Ho tanto Vicentello d'Istria, no, ma un giratore... Il giratore lo conosco. Voilà, beh, diello. Vorremmo ringraziare le strade corse. È vero. Grazie a Magetessi. Allez, Vincentello Istria che ha costruito la cittadella i cortisi degli Incortia, sapete quantunque? Dunque, è nato in 1380, è stato vigile di Corsica per un periodo, diremo, da 1421 al 1434, dunque si era alleato appunto con gli aragonesi, spagnoli se volete, aragonesi, per vendicare la famiglia che avevano sposato Uabo e tutta la famiglia. Dunque, da qui il re di Spagna è sempre il re di Corsica. Ecco, e dunque è finito male, posto che i genuesi quantunque l'hanno scappato, si lottava contro i genuesi e è finito male perché è finito quantunque non t'ha ridondo. Ecco, cosa cavallo arcibisato, Vincentello. Ecco, io famoso giratoio, comunque. E chi in corti non c'è manco un carruggio. No, manco uno. Bon, te aveva 80 punti, ma non basterà mica. I nostri sapientoni di stasera. Mossa gioventù anche 180 punti, bravi, siete i nostri sapientoni. Allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno da budale di belli libri con lo journal della Corse. L'altri hanno da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, bella partita, due belle squadre, cioè a dire, voglio ringraziare il pubblico di noi. Venite a giocare con noi, sapientoni.tv, venite burro. Ringrazio torno a me, sapientoni a me, Patrizia, Gatacè, Galè. Da Laurent, buonasera. No, a me Buonasera a tutti. Da qui una stondetta l'informazione, non ta via Stella, noi ci ritroveremo da qui a poco, dando. E beh, ciao. Vai.